L'arbitro concede 6 minuti Cagliari sa solo al momento 1-0 Con De Iola Sono anche a vederla con amici Siamo Di fronte Cioè vicinissima la curva nord Siamo in tribuna Oggi un po' borghesi Un po' di borghesia in tribuna Stadio pieno Vibes veramente belle Finalmente ragazzi Uno stadio pieno Si sente proprio l'atmosfera Da partita del Cagliari Vai gol No palo Palo Quasi otto gol Palo Quasi otto gol Cazzo ma da lì tira Ancora No Tirate però In lì in aria Vai Marin No Dai che lo dio Però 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 Il Cagliari sta giocando Veramente bene Cioè forse è la miglior partita Del Cagliari In questa stagione Cioè Bellissimo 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 Migliori in campo Bellano Bellano Sono d'accordo Raul Grande partita Gol De Liniesta Cioè al 43esimo Mamma mia C'ha fatto proprio queste esultanze incredibili per Liniesta L'ha decisa Liniesta L'ha decisa Liniesta Però Spero Spero la sigilli Il Gaston Cragno Cragno che cosa ha preso Va bene Però L'abbiamo rischiato Raga Non hanno fatto un tiro in porta Il Sassuolo Non ha fatto un tiro in porta Questa è colpa del video Questa è colpa del video Mi prendo Mi prendo le mie colpe Mi prendo le mie colpe Questa è colpa del video Raga Questa è colpa del video Questa è colpa del video Però vedete ci sono Ci sono veramente belle Belle vibes allo stadio Gente che tiffa Poi zappa Ma com'è di tirare Oddio santo Eh non può fare un cazzo Da lì dalla bandierina Marin Dai angolo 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 Me lo prendo Me lo prendo l'angolo Me lo prendo Eh anche io Dai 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 Oh ne voglio un altro eh Dai col calcio d'angolo Però hanno giocato bene Veramente tutti Tranne Gio Pedro E finalmente Mazzari Per la prima volta Nella storia Si è deciso A togliere Gio Pedro Finalmente Non ce la facciamo più Finalmente Ce l'abbiamo fatta No non la crossa Non l'hanno crossata guarda Facciamo i bastardini Facciamo lì nella bandierina L'aspettare Ci sta Ci sta Ci sta però Oh Attenzione Testa a testa tra Pereiro E consigli Ammonito Pereiro Ammonito Pereiro No Gatto Gaston Un po' Un po' Troppo aggressivo Ammonito Gaston Va bene va bene È il bello Il bello della partita Il bello della partita Il bello della partita Ammonito Pereiro Però raga Se porta fortuna Guardarsela da Borghesotti La partita Me la guardo sempre Dai Bravi Bravi dai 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 raga Dai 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 Palla persa dal Sassuolo E Sassuolo oggi non ha giocato Sassuolo oggi non ha giocato Cagliari Forza Cagliari Forza Cagliari Forza Cagliari Quanto è bello questo stadio Cioè Tutto esaurito E io vi inquadro la curva E io vi inquadro la curva Ragazzi Vi inquadro la curva La bolgia della curva Finalmente Finalmente anche la curva si è svegliata Ragazzi Sarà il sole Sarà la L'aria L'aria da Borghese Però Però eccoci Direttore è finita Direttore Ancora due minuti Il video è quattro minuti A quattro minuti A quattro minuti Bravi Tieni il tempo Esatto Adesso faccio come Mazzarri Faccio come Mazzarri No ancora Occhio al tiro Oh seee Ma fa culo Bellissimo ragazzi Bellissimo Questo tiro è finito in Australia In Nuova Zelanda È finito Dai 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 Oh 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 Pischia Cazzo Mi è venuto un crampo Mi è venuto un crampo ragazzi Che cazzo fai Mi è venuto un crampo che a me aiuto Via Via questa cazzo di palla Pischia Arbitro Pischia E qua ci vuole un bel Ammi cullo Così No Guarda Guarda Non ci credo Non ci credo Oh Sbazzala Che partita cazzo Che partita cazzo